Libro dei Salmi Bibbia, Salmo 97 Cantate al Signore un canto nuovo, perché ha compiuto prodigi Ecco il Salmo numero 97, un Salmo non lungo ma piuttosto breve in cui si chiede di cantare sempre al Signore canti nuovi affinché Egli che ama le lode in canto ci ascolte sempre di più. Dio, si dice nel Salmo, giudicherà tutti noi con giustizia e i popoli con rettitudine La terra acclama il Signore con tutti i canti possibili e immaginabili e con tutto l'amore che ha nel cuore e nell'anima, perché Dio, giusto e misericordioso, potrà donare a noi tutti la salvezza eterna. Una poesia come spesso capita di ritrovare nel Libro dei Salmi della Bibbia, una poesia che aiuta a riunirci al Signore, a sentirlo sempre più vicino. Leggendo queste frasi ci rendiamo conto quanto sia stato importante Dio per il popolo di Israele e deve esserlo anche per noi ancora di più in questi tempi difficili. Leggiamo il Salmo Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!